Eurocup 3, sono già tutti pronti. Si è fermato ai Gozzi che era primo, incredibile. Il draghetto Spike va veloce. Stanno lavorando sulla 83 e tu sei nel box della F-Corse, Ale. Sei proprio nel box con Antonio Fuoco. Ale, ecco Antonio Fuoco che ti sta preparando, Ale. Guarda lui. Sta entrando in macchina. È rientrato in macchina. È lì in macchina Antonio. Pronto, pronto. La portano in pista. I meccanici. Hai partito Antonio Fuoco. Custodio Toledo è andato fuori pista, Ale. Ha raccolto un po' di ghiaia, c'è tutto in mezzo alle ruote. Ecco che la portano dentro. Eccolo qui Custodio Toledo. Ecco che la sposta, guarda quanta ghiaia c'è. Non so se ha avuto devono spostare questo treno. Tolgono anche il retrotreno. Guarda lì che bravo il meccanico che pulisce tutto. Che bello. Pure il ghiacciolo della squadra F-Corse ti mangi. Devono fare le qualifiche più tardi, verifica se è tutto a posto. E sei nella 51 di Davide Rigoni. Oh mamma! Per Mario. Questa dicevi tu? Sì, sì, del team Hightech. Arrivano le Porsche Carrera Cup, Benelux, Ale! La prima curva! Ah, è subito! E arrivano, è secondo Vallache! Stanno arrivando! Arrivano per l'ultimo giro! È davanti la 96! Certamente! Guarda che velocità, mamma mia! È il pilota! Siamo nel box della Inter Europol. E così cambi le marce con le palettine dietro, eh? Oh, ma questo è il volante dell'Algarve Pro. Ah, hai capito? Per bere si schiaccia il pulsante blu. Nella pista di ti mangi taralli. Vale, ma sei nella Ferrari del Kessel Racing, la 57! La nostra preferita ormai da 2 anni. Guarda che macchina! Tutta smontata e tu sei... Ciao! Ecco la numero 30 di Giorgio Roda. Dobbiamo andare.